Prima di iniziare il video, ti ricordo di premere il tasto iscriviti e lasciare un mi piace, grazie. Una scossa di terremoto di magnitudo 7.3 è stata avvertita in tutta la penisola dell'Alaska. La potenza del sisma è stata tale da essere avvertita in tutta la penisola. La scossa è stata talmente forte da far scattare un avviso per il rischio di tsunami nella penisola meridionale dell'Alaska. Dave Snyder, coordinatore per l'allerta tsunami, ha dichiarato: "La buona notizia è che questo evento si è verificato in acque poco profonde. Non ci aspettiamo di vedere una grande inondazione che raggiunge la costa. La paura è stata tanta considerando che tantissimi abitanti di Seward, città statunitense situata nella penisola di Kenai, hanno dovuto evacuare verso zone più elevate, dopo aver ricevuto un avviso di allerta tsunami."